tu eri la vita e le cose in te e desti respiravamo sotto il cielo che ancora è in noi non pena non febbre allora non quest'ombra greve del giorno affollato e diverso o luce chiarezza lontana respiro affannoso rivolgi gli occhi immobili e chiari su noi è buio il mattino che passa senza la luce dei tuoi occhi grazie a tutti